Ciao a tutti amici dell'Ariete, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Ariete, tendenze energetiche generali per la seconda metà di aprile 2023 e abbiamo la carta dell'eremita. Amici dell'Ariete, periodo di introspezione per questa seconda parte di aprile. La carta dell'eremita parla anche di qualcuno che sta cercando di prendersi un periodo per una riflessione interna. È una carta che vi indica che avete tutte le esperienze, le conoscenze adatte ad intraprendere questo tipo di percorso interno. Andiamo a vedere con i tarocchi di cosa si tratta nello specifico. Io come sempre vi ricordo che le letture sono generali, queste sono troppe, sono fatte per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi semplicemente prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se poi non dovesse risuonare proprio nulla o se per caso voleste completare il vostro messaggio, potete sempre ascoltare ascendente, segno lunare o Venere. Sotto nella descrizione e nella sezione dei commenti trovate link utili tipo come mettere insieme più oroscopi, è una guida questo, parla delle linee di tempo, parla delle decadi. Trovate il link ai video sia del corso gratuito di tarocchi che del corso, che è un corso base, che del corso intermedio che inizierà a maggio. Trovate anche un video che vi spiega la sezione degli abbonamenti e trovate anche la mia mail nel caso vogliate contattarmi. Allora ragazzi, 3 di pentacoli al contrario, 4 di pentacoli, asso di bastoni, 4 di spade, carta della morte, 3 di coppa al contrario, re di coppa al contrario e re di denari al contrario. Allora, devo dire che ho la sensazione che potrebbe esserci qualche questione legata a delle collaborazioni, magari al lavoro, magari il 3 di Pentacoli normalmente è una carta che parla di progetti, però qui essendo al contrario, ho come la sensazione che la vostra difficoltà nella seconda parte di aprile, diciamo nella terza settimana di aprile, potrebbe essere fare un movimento per realizzare il vostro progetto. Probabilmente questo 4 di denari è un po' la fase di eremita, la fase statica che sta riflettendo, diciamo così. Quando c'è un 4 di denari si parla un po' di chiusura, ma anche un po' di protezione, qualcuno che qui sta cercando di proteggersi, di proteggere i propri averi, quello che già è costruito nella propria vita. E l'asso di bastoni, appunto, sento che potrebbe essere la vostra voglia di far qualcosa, di iniziare, di andare, di come se ci fosse una sorta di nuovo entusiasmo. Però cosa succede? Abbiamo il 4 di spade, che è una carta che vi indica il bisogno di riequilibrarvi psicofisicamente. È una carta che parla di anche ritiri spirituali alle volte o semplicemente di un momento di riabilitazione. E poi arriva la morte, ragazzi, qui si decide di tagliare qualche atteggiamento, qualche abitudine, qualche questione magari legata proprio al denaro o a qualche tipo di collaborazione magari. Andiamo poi a vederlo meglio con i mini tarocchi. Terminiamo poi appunto con un 3 di coppa al contrario e avendo anche il 3 di pentacoli al contrario all'inizio. Andiamo a spiegare carta per carta. Andiamo a vedere il 3 di pentacoli al contrario. Abbiamo un appeso e un 4 di pentacoli di nuovo al contrario. Sì, c'è qualche questione legata a delle collaborazioni, a qualche amicizia, dei colleghi. C'è qualche cosa che in un certo senso non mi convince tanto. La carta dell'appeso ho come la sensazione che per fare questo salto, diciamo, questo taglio e questo nuovo inizio abbiate bisogno di sacrificare letteralmente qualche cosa di voi, che può essere qualche cosa di fisico, quindi appunto magari dei soldi, piuttosto che una casa, l'abitazione, piuttosto che una scrivania. C'è qualche cosa
che dovreste sacrificare. Andiamo a vedere il 4 di denari. Abbiamo la stella e un re di denari che c'era già qui, Sì, è come se... Guardate, per qualcuno il 4 di denari parla di una sorta di attaccamento ad un obiettivo. E come potrebbe anche essere un ruolo, ipotesi, come se avesse come obiettivo un nuovo ruolo all'interno di una certa situazione, che può essere lavorativa, piuttosto che, non lo so, magari collaborativa. Però con la carta della stella è come se ci fosse un nuovo obiettivo. Si parte da una fase di staticità per andare poi verso una fase che è comunque di staticità, ma la sento più di staticità in realtà mentale. Andiamo a vedere l'asso di bastoni. 7 di coppe, cavaliere di bastoni. Allora ragazzi, ho come l'idea che qui qualcuno... Allora, se riguarda una situazione lavorativa, potrebbe essere una situazione lavorativa dove c'è la voglia di andare per altre strade, per altre passioni, per altre vie, mi verrebbe da dire. C'è entusiasmo, ma in qualche modo può essere che ci sia un contratto già stipulato o che si sia in questa fase di cambio, nella prima fase, nella terza settimana di aprile. È come se si stesse valutando, perché qui c'è tanta voglia di andare ehm, diciamo per conto proprio. Avete un cavaliere di bastoni, se non è una persona verso la quale volete andare, è la vostra voglia di andare verso questo sette di coppe, verso queste nuove possibilità che vi si stanno aprendo. Andiamo a vedere il 4 di spade, cavaliere di coppe e temperanza. Allora, può essere ragazzi che questo cavaliere di coppe sia collegato con questo 3 di pentacoli al contrario, perché è come se fosse venuta meno una collaborazione, una promessa, un equilibrio con questo 4 di spade. C'è qualcosa che bisogna guarire. Andiamo a vedere la morte perché arriva per tagliare quello che non serve più e abbiamo un 9 di bastoni e un cavaliere di pentacoli. Ho come l'idea che si tagli quello che è la titubanza, che si tagli il fatto di doversi sempre giustificare, di doversi sempre difendere, di doversi sempre, mi viene da dire anche umiliare, questo mi è arrivato. C'è qualcuno che non è giustamente valutato nel tipo di ambiente o di collaborazione di cui si parlava qui. Andiamo a vedere il 3 di coppe. Abbiamo, infatti. Abbiamo un 8 di denari, che appunto è una carta che parla di lavoro, e un 5 di pentacoli, ragazzi. Allora, vi dico che qui è come se ci fosse una sorta di delusione all'interno di un gruppo di lavoro o di un gruppo magari di una se state ristrutturando casa potrebbero esserci dei problemi a livello di accordi tra diciamo i vari gruppi che stanno lavorando alla casa, non lo so, per esempio gli idraulici piuttosto che gli elettricisti, o come questo tipo di sensazione. Però sì, c'è qualche cosa qui che... Ecco, un altro avvertimento potrebbe essere utile fare attenzione nell'ultima parte di aprile alle spese impreviste, ragazzi, perché quando c'è un 5 di pentacoli potrebbe esserci qualche spesa imprevista, appunto. Il 5 di pentacoli è una perdita economica, quindi... ehm, E se ha a che fare con il lavoro e qui iniziate ad alzare la testa e dire basta, io merito di più,
Vi dirò, adesso andiamo a vedere questi due re. Andiamo a vederli subito. Ops. 2 di coppe, 4 di coppe. Andiamo a vedere il re di denari. Ruota della fortuna. Allora, ho come la sensazione che vi stiano un attimino consigliando, perché qui c'è un 4 di coppe, col 4 di coppe c'è una sorta di cecità inerente potenzialmente a un accordo che potreste fare. Se comunque in questa situazione una persona o il gruppo pende da una parte e voi pendete dall'altra, ho come l'idea che le carte vi consiglino sì, di trovare un accordo, perché comunque è un ciclo karmico qui che si deve, diciamo, regolarizzare. Tenete presente che la carta dell'eremita è una carta numero 9, è un arcano numero 9 e il numero 9 è associato all'iniziazione. Quindi l'universo ci mette davanti delle prove, delle opportunità, sta a noi capire quali realmente siano opportunità concretizzabili e quali invece siano realtà un po' troppo, diciamo, illusorie, fantasiose. Interessante. Vediamo Osho che cosa dice. Mm. Rimandare, è un 4 di spade, eh? Sì, è come se... è il Papa, nessuna cosa. È come se qualcuno di voi stesse rimandando il cambiamento, stesse rimandando questa morte, mi viene da dire. In realtà questa carta qui è il Papa, quindi parla di, nei tarocchi tradizionali, ehm, di quello che è una presa di conoscenza, una presa di consapevolezza, anche eventualmente di trovare una guida spirituale, però in questo mazzo è un po' come se vi dicesse, guardate, avete tipo una lavagna nera, vi potete reinventare. E state un po' rimandando questo tipo di cambio, o almeno questo è quello che tenderete a fare nella seconda parte di aprile. Bene, andiamo a vedere ancora un oracolo zen, un koan. Vediamo che consiglio vi danno. All'ombra di noi stessi ci chiediamo, scusate, all'ombra di noi stessi ci chiediamo perché mai è buio. Mi è venuto da ridere perché è proprio così. È come se foste, come vi dicevo, chiusi, è come se foste, sì, e qui avete anche comunque la carta della stella, che è una carta di canalizzazione, una carta di nuove idee, una carta di obiettivi. O siete rimasti troppo attaccati a un obiettivo, un'offerta che vi è stata fatta e visto e considerato che le cose non si muovono come vi avevano promesso, decidete di tagliare. Però il problema qual è? Che bisogna tagliare solo magari con degli atteggiamenti, non necessariamente con questo rapporto di lavoro, con questa relazione. Dovete imparare, secondo le carte, a trovare un accordo, a vedere dove ci si può venire incontro, perché è come se fosse una lezione di vita che dovete apprendere. E qui è la stessa cosa, se voi vi sentite, siete in un momento di 4 di spade dove avete bisogno di recuperare le forze, di recuperare anche un po' di serenità mentale magari, è normale che sia più difficile vedere la speranza, cioè avere speranza, vedere la luce, diciamo, perché si è in una fase, diciamo, vibratoria molto bassa. In quei casi quello che vi posso consigliare è o di andare, non lo so, magari a fare una passeggiata, soprattutto se c'è il sole, perché il sole
alza automaticamente le vibrazioni e fa bene perché ci fa produrre vitamina D. Potete mettere della musica, se vi fa bene, cioè se vi piace potete anche ballare. L'importante è cercare di manualmente cambiare le vibrazioni, ok? Quando uno si rende conto che è in una vibrazione bassa e non vuole stare lì, si fa qualche cosa dall'esterno per modificare l'interno. Quindi si cerca di, appunto, mettere della musica allegra o cose che vi facciano star bene, ecco. Bene, amici dell'Ariete, questo è quello che avevo per voi. Spero che, insomma, la lettura vi sia stata utile. Fatemelo sapere con un like, con una condivisione, con un commento, con la vostra iscrizione. Ogni tipo di supporto per me è importante e di fatto voglio ringraziare tutte le persone che supportano costantemente il canale. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!